Si vede che siamo quasi a Ferragosto, perché il mercato, ragazzi, sta finalmente esplodendo anche in Serie A e l'Inter, su tutti, che è quella che ci interessa, è al centro in questo momento di un maxi intreccio che la rende l'assoluta protagonista del calciomercato e addirittura le prossime 48 ore saranno fondamentali per sbloccare la situazione per quanto riguarda il nuovo esterno destro e successivamente cessioni importanti che possono permettere l'ultimo assalto ad un centrocampista e non solo. Occhio anche ad un Jolly che sta emergendo a sorpresa, mentre anche a sorpresa si stanno diffondendo un po' di fake news su alcune questioni che è bene rimettere in ordine, soprattutto sul tema dei regolamenti e sulla possibilità di tesserare calciatori extracomunitari e soprattutto calciatori inglesi. Mi sono studiato tutto, ho fatto ordine su tutto e ne parliamo in questo contenuto qua. Per cui ben ritrovati amiche e amici interisti, vi invito a lasciare un mi piace. Se non l'hai ancora fatto, iscrizione al canale così non ti perdi la diretta alle 19:30 e tutti gli ultimi sviluppi e vi aspetto nel club di Passione Inter. Qua in alto il QR code da inquadrare, così vi aspetto nella chat della community del club dove in queste ore stiamo tenendo tutti aggiornati con tutte le verifiche che stiamo facendo e da ieri pomeriggio ho il telefono che sta bollendo, letteralmente bollente e mi sto confrontando con tutti gli altri colleghi perché sono esplose un sacco di notizie all'improvviso e vi racconto un dietro le quinte, ragazzi. Tante notizie nascono dagli agenti stessi che lavorano alle operazioni, che stanno mettendo in giro anche delle notizie, delle voci, stanno anche mettendo in vetrina i propri prodotti, mettiamola così, e quando ricevi le notizie dagli agenti devi stare un po' attento perché non puoi affidarti totalmente al venditore, tra virgolette, per dare le notizie. Quindi è stato fatto un grande lavoro e secondo me il modo migliore per far capire a tutti quello che sta succedendo è andare in ordine temporale di quello che dobbiamo aspettarci. E quindi partiamo da Jed Spence, l'esterno inglese del Tottenham. L'Inter, penso di averlo detto dalle 100 alle 138 volte più o meno in questi giorni, l'Inter prenderà un esterno destro di piede destro e ha individuato in Jed Spence il nome giusto su cui puntare dopo palestra Kyle, come sappiamo, per sostituire Denzel Dumfries, con un calciatore che è sicuramente meno fisico, lo dicevamo anche ieri, ma più tecnico, molto intenso, anche bravo in fase difensiva nei duelli soprattutto, ed è una soluzione per me molto logica per quello che cerca l'Inter sulla fascia in questo momento. Però a 40-45 milioni di euro, cifra che chiedeva il Tottenham subito dopo l'exploit mondiale, era effettivamente troppo costoso. Mentre a cifre più basse, ecco, l'Inter si è riattivata in queste ore e mi aspetto che nella giornata di oggi e già nelle prossime ore l'Inter andrà a bussare al Tottenham con un'offerta ufficiale per aprire sostanzialmente la vera e propria trattativa per questo calciatore. Si andrà a ragionare attorno ai 30 milioni di euro inizialmente, forse poi con i vari bonus eccetera ci si orienterà anche verso quota 35 che ci invita a fare qualche discussione comunque perché a 25 milioni, dicevo anche ieri, Spence è un affarone a 25 milioni, comunque un affare molto molto interessante. Già quando vai un po' più su e sali a queste cifre qua, lo stai pagando, comunque lo stai pagando. Stiamo comunque parlando di un giocatore di 26 anni, inglese, non solo inglese, della nazionale inglese, in cui si è messo in mostra anche al mondiale, un giocatore che il Tottenham non ha messo in vendita, è disposto a venderlo, ma non lo ha messo in vendita. E quindi se vuoi comprare in Premier League giocatori così, le cifre sono quelle in questo momento. Il mercato inglese, lo stiamo vedendo, è questo qua. Il giocatore ha dato il suo sì assoluto all'Inter, anche perché con tutto rispetto per il Tottenham giocherebbe in Champions, lo farebbe in una squadra che lotta per vincere in ogni competizione, quindi aspettiamoci novità nella giornata di oggi o comunque già in queste ore per capire se Spence all'Inter diventerà proprio un'opzione, un'operazione completabile e fattibile già nei prossimi giorni e se si può percorrere fino in fondo questa operazione su cui l'Inter si sta muovendo con forza. Parallelamente si sta accendendo la pista Frattesi per la Lazio. E mentre Spence, dicevo, non è un giocatore in vendita formalmente, ufficialmente da parte del Tottenham, ecco, Frattesi, per quanto riguarda l'Inter, anche per le verifiche che abbiamo fatto noi su Passione Inter, è un giocatore che è stato messo in uscita e quindi, da quello che sappiamo noi, è l'agente del calciatore che sta lavorando parecchio. L'agente del calciatore, il famoso Riso, che
a me faceva sospettare che stesse intavolando dei discorsi per poter poi aprire alla Juventus, che era l'ipotesi principale nelle idee, nei pensieri dello staff e del calciatore. In realtà Riso, tramite il suo lavoro anche per Pinamonti e non solo, ha ottimi rapporti anche con la Lazio, che era un canale già aperto a gennaio per Frattesi, ma non se n'è fatto nulla, e torna a maggior ragione adesso un'operazione molto calda. Queste sono le cose che risultano a noi. Poi, altre notizie in questo momento arrivano da altri esperti di mercato, in particolare Fabrizio Romano, ma anche credo Mediaset in queste ore si stanno sbilanciando tantissimo parlando di operazione molto vicina alla conclusione. Prestito oneroso, quindi la Lazio paga subito qualcosa per il prestito, poi c'è un diritto di riscatto, quindi la Lazio potrà decidere di riscattare Frattesi, complessivamente tra prestito e riscatto 15 milioni di euro, con il riscatto che al verificarsi di determinate cose, condizioni tra magari, non lo so, la Lazio arriva in tot posizione, la Lazio conquista tot punti o, non lo so, il giocatore fa tot presenze, tot gol, diventa un obbligo di riscatto. Queste condizioni sono ancora in discussione in questo momento, perché chiaramente l'Inter le vorrebbe facili, la Lazio un po' più complesse in modo da poter decidere. Frattesi pare abbia già aperto alla Lazio, quindi questi esperti di mercato che vi dicevo si stanno già sbilanciando moltissimo su Frattesi vicinissimo alla Lazio. Io, siccome queste sono notizie che non ho avuto personalmente, non ho verificato, mi tengo un attimo più cauto, detto che da quello che sappiamo l'Inter intende o comunque crede di poter risolvere la cessione di Frattesi entro questo weekend. Perché questo? Perché anche qui contemporaneamente, forzando questa uscita di Frattesi entro il weekend, l'Inter avrà lo spazio a bilancio, ma anche a livello numerico, per andare di nuovo con forza su Curtis Jones. Un nome che, su questo ragazzi mi seguite tutti i giorni, probabilmente lo sapete, intanto ho un contatto in Inghilterra che mi sta tenendo aggiornato passo passo su tutte le vicende e mi ha raccontato in questi giorni che l'Inter è sempre rimasta su Curtis Jones, è sempre rimasto nei piani dell'Inter, il centrocampista inglese. E appena si sblocca Frattesi, l'Inter torna dritta dal Liverpool perché Jones vuole l'Inter. E il Liverpool partiva da 40-45 milioni di euro. Ora, la richiesta si è un po' abbassata per due motivi in particolare. Uno, intanto il giocatore ha saltato l'ultima amichevole, questo ha creato ancora qualche frizione dopo le immagini, le tensioni con Szoboszlai, con i compagni e non soltanto. Ma non rinnova il contratto che scade tra un anno, nel 2027, e non ci sono altre pretendenti fortissime che convincono il giocatore e offrono le cifre che vuole il Liverpool. E quindi il Liverpool rischia di perderlo a zero effettivamente. Jones è un giocatore che alzerebbe ancora il livello del centrocampo dell'Inter, io ne sono assolutamente convinto. Giocatore di intensità, di qualità, gioca sotto pressione con dribbling per uscire dal pressing, è un giocatore che in Italia è un altro livello rispetto ai centrocampisti che vediamo in Italia. In Europa, secondo me, se ingrana bene, ci permetterà di fare un salto di qualità proprio come rifornimenti agli attaccanti. E l'altro lato della medaglia è chiaro che stiamo parlando di un giocatore che va in scadenza tra un anno, quindi spendere anche 35 milioni di euro per un giocatore che scade tra un anno è una cifra comunque molto alta per un Inter che però in questo caso lancia un messaggio chiarissimo e tra poco poi andiamo al campetto e vi faccio vedere una cosa. Prima però un appunto sul regolamento, perché in tanti mi stanno chiedendo, stanno diffondendo queste notizie del fatto che l'Inter non può tesserare 3 calciatori inglesi perché dopo la Brexit sono extracomunitari. In realtà, ragazzi, l'Inter ha già preso Stones, Spence e Jones, difficilissimo tra l'altro, Stones, Spence, Jones, provate un po' a dirlo anche voi, a me è difficilissimo dirli tutti e tre. Comunque, mi sono andato a leggere il regolamento, si possono tesserare o no questi calciatori inglesi? C'è questo passaggio che è fondamentale, perché il regolamento del 27 maggio 2026 ci dice: per le sole società di Serie A, fermo restando il rispetto delle vigenti disposizioni di legge in materia di flusso di ingresso di lavoratori stranieri in Italia, ok, è consentito il tesseramento di un solo calciatore professionista britannico e di un solo calciatore albanese per società proveniente dall'estero, attenzione, al di fuori delle limitazioni previste dalle precedenti lettere A e B. Quindi un solo calciatore inglese e britannico professionista, sì, ma al di fuori, quindi in più rispetto alle limitazioni previste della lettera A e B. Quali sono le limitazioni? Sono quelle in cui si parla
del fatto che puoi tesserare 2 calciatori extracomunitari rispettando alcuni semplici paletti che però i giocatori che sta trattando l'Inter rispettano pienamente. Quindi, semplificando, sostanzialmente Stones che è già arrivato si è preso lo slot extra, questo slot extra del primo passaggio che vi ho letto nel regolamento. Spence e Jones, faccio una grande fatica veramente a dirli tutti e tre, vanno ad occupare gli altri 2 slot disponibili da regolamento. Ciò significa che l'Inter, prendendo Stones, Spence e Jones, non può più prendere poi altri calciatori extracomunitari da regolamento che arrivano dall'estero. Se arriva dalla Serie A lo puoi prendere, dall'estero no. Questo quindi per chiarire anche il regolamento. Quindi lo spazio c'è. Ho tenuto infine da parte il tema Luis Enrique e Luis Enrique Roma. Perché? Luis Enrique Roma è un'ipotesi vera, ve l'ho detto anche ieri. È un'ipotesi, è un'opzione che nasce soprattutto dalla spinta dell'agenzia di Luis Enrique, che è la stessa di Hendrik, del Real Madrid e non soltanto. A me anche qui non risulta, ragazzi, una trattativa così avanzata. Addirittura oggi leggevo da qualche parte la Roma ha messo sul piatto 28 milioni di euro subito, 2 di bonus, l'Inter ne chiede 30, quindi bisogna trattare. Ma se fossimo a questo livello di 28 più bonus con l'Inter che l'hanno pagato un poco meno di 25, lo valuta 30, la trattativa sarebbe chiusa praticamente, cioè saremmo veramente alle firme praticamente. E c'è un nodo relativo a quanto pare alla richiesta di ingaggio, soprattutto di Luis Enrique. Comunque, Luis Enrique è un giocatore che anche qui l'Inter sta cercando di piazzare in uscita, perché facendo partire anche Luis Enrique l'Inter completerebbe nel suo piano l'esterno destro, Jones al posto di Frattesi e poi un altro esterno offensivo che prende il posto di Luis Enrique con caratteristiche però più estreme in avanti, più di dribbling e forte negli ultimi 30 metri. E in questo caso la notizia delle ultime ore è, fermo restando che i nomi di Diaby, che per me è difficile, e Nico Gonzalez, che non fa impazzire molti di voi, restano sempre tra quelli da tenere d'occhio, è stato fatto il nome di Malik Fofana, un classe 2005 che fa parte della stessa agenzia di Luis Enrique, per questo vi dicevo gli agenti, attenzione, eccetera, che esteticamente ricorda un pochino Adeyemi come calciatore. Lui è di proprietà del Lione, ma è un giocatore di piede destro che gioca largo a sinistra sulla fascia, ma soprattutto negli ultimi 30 metri per poi rientrare. È esplosivo nei primi metri, perché non è molto strutturato fisicamente, ma è subito esplosivo, ha un buon dribbling, una buona qualità e anche un bel tiro, devo dire. Non è l'unico nome che segue l'Inter, che però appunto un calciatore che può sparigliare le carte lo segue e lo valuta come possibile colpo finale, ma sempre ovviamente legati alle partenze. E quindi per rifare l'ordine finale ho abbozzato un'ipotesi di formazione, ragazzi, non esageriamo adesso nel buttarci troppo in avanti, nel dare tutto per chiuso e finito, però abbozzando una sorta di rosa Inter con Provedelli in aggiunta tra i pali, Pavard che va verso la conferma con Bissek in difesa, Stones, Akanji, Bastoni, Carlos Augusto ufficialmente riconvertito dietro, Spence in aggiunta sulla fascia con Luis Enrique, quindi in uscita di Uff a centrocampo la permanenza di Aleksandar Stankovic, che io spero veramente non si continui a mettere in discussione dopo il rinnovo fino al 2031. Aslani va in uscita, Frattesi libera lo spazio per Curtis Jones e Fofana o chi per lui con quelle caratteristiche offensive andrebbe ad occupare lo slot che praticamente lascia libero Luis Enrique. Ecco, andiamoci calmi e con cautela, come vi dicevo, per non rimanere poi eventualmente scottati, detto che secondo me lo scenario comunque di una permanenza di Luis Enrique è da tenere in considerazione, col fatto che anche lui potrebbe andare poi eventualmente ad occupare quella casella a sinistra, ma già in Italia l'Inter parte in primissima fila, l'ho detto più e più volte. Questa che abbiamo visto però sarebbe una rosa che punta a fare anche un salto molto forte in Europa e a lanciare un messaggio potentissimo a tutti quanti. Ferragosto di fuoco, allora, per questo vi invito ad iscrivervi al canale, vi aspetto per non perdervi neanche un contenuto, datemi le vostre opinioni qui sotto così vi leggo in diretta stasera alle 19:30 e vi lascio con un altro approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.